Allora come promesso adesso mostriamo Orazio, nelle sue performance, se vorrà farle, ciao Straiato, bravo, straiato, bravo, gattona, gattona, dai, vieni Eh no, dovresti gattonare per cortesia, puoi? Seduto, seduto, bravo, straiato, straiato, giù, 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 seduto Non mi passa neanche per l'anticamera, perciò, straiato, è bagnato per te, bravo, dateci voi Seduto, bravo, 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 è che è distratto da me Straiato, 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 giù, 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 bravo, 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 gattona, gattona Orazio, gattona, Orazio, non ho voglia di gattonare, sia chiaro Oggi non c'ho voglia, io oggi non gattono per nessuno Seduto Ecco, riproviamo, vediamo, è un po' distratto, un po' distratto C'è qualcuno in giro, proviamo Seduto, bravo, straiato, straiato, gattona, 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 gattona No, adesso faccio il pagliaccio, decido Dai, gattona, gattona, dai, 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 gattona, gattona, seduto, seduto, tagliato, tagliato C'è qualcuno in giro, io me ne vado Vi saluto Me ne vado proprio, ciao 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 Ciao